L'acqua è poca, quindi se prende a terra si porta gli ombrelloni. Ecco, sta in acqua bassa, muoviti i potenti. E' bella nel senso, puoi mettere pure se no gli ombrelloni si infigli fino a... Probabile pure come tocca a terra si scompare però eh. Si sta formando l'acqua, ecco la macchina. Porca puttana! Speriamo che si possa uscire per l'unica cosa, ma normalmente. E' beonia. La prende in giro. La prende in giro. Vabbè, imbrigli ombrelloni e stanno messi bene. Eh no, eccolo. Mamma mia, l'ha preso in giro, l'ha preso. L'ha preso in giro. E' bella, l'ha preso in giro. E' bella, l'ha preso in giro. E' bella, eccolo, guarda, porca troia. Mamma mia, porca troia. Mamma mia, porca troia. Ha preso in pieno, l'ho preso. No, ha preso in giro. Allora, è... No, non ti vuoi, non ti vuoi ci faccio. Ho fatto un'altra amare a preso che tutto quanto Giacomo. Sì, perché se cosa la cosa avanti a noi...